happy halloween e noi abbiamo già festeggiato halloween il domenica scolso quindi il 24 ottobre è vero ama perché papà lavora oggi e non brekk fastnia e non brekk fastnia ecco qua, fatto però può essere da così o da così di dettaglio proprio con il palenche no, amore, miro un teiro che spero sì, sì, o più grande sì, grazie ora stai nel salone aria cucchini, no, amore sì, sì no, sì no, più, mi ha voltato non, mi ha voltato bucchini Bananas Carro, carro Carro, carro Carro, carro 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 grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Tutto? Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti.